Siamo negli anni 80, gli anni in cui si stava affermando, si stava diffondendo l'utilizzo del personal computer in azienda, e con un mio collega abbiamo deciso di dar vita alla Nova Software. Questo accadde nel gennaio del 1989, da allora sono passati 27 anni, ma in noi rimane ancora quell'idea originaria di fornire alla nostra clientela un software personalizzato interamente sviluppato da noi. La mission, come accennavo, riguarda la fornitura di sistemi gestionali altamente personalizzati e configurati a seconda delle reali necessità aziendali. Ovviamente, a corredo di questo software, dobbiamo offrire tutti i servizi di supporto, quindi la formazione, l'assistenza presso il cliente, l'assistenza in remoto. Il target di riferimento della Nova Software è la PMI, quindi per queste aziende noi siamo in grado di fornire assolutamente un servizio completo in ambito informatico. Per le aziende che vogliono competere sul mercato, oggi è fondamentale disporre di un sistema informatico attuale, efficiente, sicuro e funzionale. Se penso invece a un futuro prossimo, mi immagino che i sistemi cloud saranno sempre più importanti nella nostra vita quotidiana. A tal riguardo, Nova Software ha già avviato un processo di ricerca, un progetto di ricerca che ci permetterà di fornire alla nostra clientela un software pensato e progettato, sviluppato interamente per essere utilizzato in ambiente cloud. È assolutamente indispensabile per un'azienda come la nostra rimanere sempre al passo con i tempi, e questo mix di competenze e conoscenze costantemente aggiornate anche con importanti investimenti in formazione ci permettono di rimanere sempre al passo con i tempi e di configurare sempre delle soluzioni altamente personalizzate per la nostra clientela. Il core business dell'azienda è sicuramente rappresentato dal nostro software gestionale Winnova. È un sistema ERP interamente sviluppato da noi stessi, che è un sistema sicuramente maturo, completo e affidabile. A supporto di questo gestionale noi offriamo tutti i servizi, quali la formazione, l'assistenza presso il cliente e l'assistenza in remota, che permette di accorciare sicuramente i tempi di intervento. Inoltre, per i clienti che lo desiderano, noi siamo in grado di offrire un servizio completo in ambito informatico, quindi dalla fornitura delle apparecchiature alla loro messa in funzione, quindi la proposta di sistemi di business continuity, di sistemi di sicurezza fondamentali al giorno d'oggi, e inoltre sviluppiamo siti internet, siti di e-commerce che hanno il grosso vantaggio di essere completamente interfacciati col nostro software gestionale Winnova. Per la piccola e media impresa è sicuramente fondamentale poter disporre di sistemi gestionali il più possibile a passo coi tempi, il più possibile anche aggiornati rispetto alle richieste che la pubblica amministrazione anche pone. Quindi la particolarità della Nova Software è quella di fornire sempre un prodotto che in qualche modo possiamo definire sartoriale. I miei erano mugnai a Vencò, da Vencò arrivano qui febbraio 57, dove trovano un vigneto di Toccai friulano, tuttora esistente, che è il nostro, quello che noi chiamiamo vigneto storico, e da lì parte la nostra storia. Casualmente in quell'anno sono nato anch'io, per cui io dico ogni tanto che l'azienda è nata con me. Abbiamo trasformato tutti i terreni che avevamo a vigneto e diciamo che forse il valore aggiunto che abbiamo oggi rispetto a tante altre aziende
è quello che la fortuna che mio papà era un po' contrario a cambiare i vigneti. Io ho seguito le sue orme e diciamo oggi, con tutte le tecniche di potatura fatta bene e quant'altro, noi oggi abbiamo vigneti che hanno una media di 40 anni. Io sono da ormai 30 anni, si può dire, prima in assistente di categoria, sono stato presidente Colli Orientali di tutte le DOC friulane. Il mio concetto è un concetto territoriale. Credo molto, oggi i Colli Orientali hanno la migliore assistenza tecnica del Friuli, abbiamo una squadra che lavora benissimo, e a cui noi come azienda gigante chiaramente collaboriamo, ma quello che mi interessa molto è anche far crescere tutto il territorio, per cui questo gruppo che ha dato secondo me veramente una svolta al modo di gestire i vigneti è un qualcosa che sta migliorando fortemente tutte le aziende del territorio. Io ho questa mia indole di cercare di, oltre che portare avanti la mia azienda, ma anche quella di far crescere tutti gli altri produttori. Credo che questo sia un qualcosa di positivo per tutta la regione. Noi produciamo, ho detto che c'era questo vigneto di Tokai, per cui siamo partiti dal Tokai e da lì poi abbiamo cominciato a spaziare fra i bianchi classici che sono in questo territorio, dal Pinot Grigio, Sauvignon, Chardonnay, per poi andare a piantare della Ribolla. Oggi abbiamo anche qualcosa di Malvasia. I rossi erano prima i soliti, Merlot, Trefosco e Cabernet, dove abbiamo inserito poi lo Schioppettino e il Pignolo, senza dimenticare il discorso dei due dolci, che sono il Verduzzo e il Picolit, di OCG di Colli Orientali. Abbiamo avuto un grande successo col Picolit, che prima siamo stati gli unici a prendere i 3 bicchieri sul Gambero Rosso e circa un mese fa Luca Gardini ci ha inserito, è l'unico vino friulano inserito nella guida dei migliori 50 vini al mondo. Il futuro della parte collinare è legato fortemente all'ambiente turistico. Sta di fatto che avete visto che l'Honey Planet quest'anno ci ha messo fra i migliori 10 posti al mondo da visitare e il titolo era Visitate gli ambienti vitivinicoli. Particolare legato ai grandi vini bianchi, ma visto dal punto di vista turistico di ambiente fantastico, perché gli ambienti vitivinicoli tenuti come li stiamo tenendo adesso sono spettacolari. Abbiamo fatto questo diciamo, alloggio agrituristico di un livello, mi dicono chi è venuto a vederlo, in linea su quello che è la qualità dei nostri vini, che comunque dalle guide italiane è considerato molto alto. Il primo blocco è fatto da 6 camere e 2 appartamenti, più un'area wellness con una piccola piscina interna, una sauna, bagno turco. Una cosa che vorrei dire è che se io sono stato quello che ha portato avanti le idee di questa azienda, quest'anno sono alla mia 42esima vendemmia, per cui credo che l'importanza dell'esperienza in un'azienda abbia un valore aggiunto e non da poco, perché io sono convinto che il fare vino, ma fare qualunque cosa, sia un mosaico in cui tu metti vicino sempre, ogni giorno un tassello. Vicino a me però da ormai un ventennio c'è mia moglie che è quella che ha curato ad esempio tutta la parte dell'agriturismo. Io lavorerei vicino a me. Diciamo che per quanto riguarda un po' gli arredi, la struttura agrituristica, abbiamo cercato di ispirarci a quello che è anche il nostro ambiente naturale, quindi riproponendo colori ma anche dando quasi la sensazione di profumi di quello che si può vedere dalle finestre delle nostre camere o da questa sala. Quindi tutti i colori sono tenui, abbiamo cercato di fare anche un mélange tra presente e passato proprio per non dimenticare i valori e le tradizioni che ci sono stati e che vogliamo portare avanti. Cercheremo di proporre per quanto riguarda la colazione i prodotti tipici del Friuli, che dal mare alla montagna offre una grande vastità di peculiarità. Daremo valore anche a quelli che sono per esempio i presidi slow food, che ce ne sono. Vi invitiamo a venire a trovarci, a provare questa esperienza in questo nostro territorio.